Salve, sono B-Rite, consulente riduzione costi. La nuova Polo costa esattamente come la vecchia, ma in più unica della categoria a rilevatore di stanchezza, sistema anticollisione multipla e molto altro di serie. I conti non tornano, quindi aumentiamo il prezzo? Tagliamo qualcosa? Aumentiamo? Taglia! Nuova Polo, ancora più tecnologica, ancora da 10.900 euro. E con progetto valore Volkswagen, tua da 129 euro al mese. Aumentare o tagliare? Aumentare o tagliare?